Scusate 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 Wow Gira di Guarda Si Tut ormi Volá Vai Brian si venito qua guarda non scorro ti sto provando che succedo no ma non scorremo come on è arrivato no ma non scorro no ma non scorro no ma non scorro ok oh ok occhio è Brian ma qua che ti faccio ti metti un po' si ecco ecco non arriva ecco ecco guardatemi per tutta acqua no è la vita è la vita stai andando tutta acqua certo spiaggia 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 questa telecamera ti fa la faccia più piccola la sua non c'è bisogno di questa telecamera andiamo a recuperare Brian Pronti? Grazie Grazie